Vi voglio raccontare una storia strana che mi è successa proprio l'altra settimana. Camminavo per Vialone davanti alla chiesa del paese, quando una strana voglia d'entrare mi prese. Sia chiaro, non sono stato mai un cristiano praticante. Se c'era un matrimonio, oh, se vedeva al ristorante. Ma mi sono sentito come se qualcuno mi dicesse: dai, entra, non c'è nessuno. Un misto di voglia e paura mi aveva preso, ma una volta dentro restai sorpreso. La chiesa era vuota, non c'era nessuno. La voce che ho sentito era la mia, non di qualcuno. C'erano quattro panche e un vecchio crocifisso di Nostro Signore. Guarda te se a chiamarmi è stato il Creatore. Mi gonfia il petto e da sbruffone gridai: so passato per un saluto. Quando una voce mi rispose: mo sei entrato, non fa lo scemo, mettete seduto. Pensai: mo me giro e vado via. Quando qualcuno mi rispose: non te ne andà, resta, fammi compagnia. Fammi un'altra volta, poi mi moglie chi la sente, è tardi, sarà già tutto apparecchiato. Avvicinati, non fa lo scemo, tanto lo so che non sei sposato. Mi sentivo troppo strano, io che non avevo mai pregato, mi sentivo pregare dal Signore del Creato. Signore, datemi una prova, devo da credere che siete veramente Dio che tutto vede. A voi una prova? Questo non te basta? Te sei mio figlio, io sto qua inchiodato per bene che te voglio. Mi viene da piagne, mi sento di scusarmi. Signore, vi prego, perdonate le mie mancanze. A saperlo che c'eravate per davvero, venivo più spesso e vaccinavo anche qualche cera. Ma te pensi che io sto solo qua dentro? Io sono sempre stato con te, nella gioia e nel tormento. Ti ricordi quando eri piccolino? Io per te ero Gesù bambino. Prima di coricarti la sera mi dedicavi sempre una preghiera. Era semplice, quella che può fare il cuore di un bambino. Ma a me facevi piagne e con le lacrime te bagnavi il cuscino. Poi anni di silenzio, ti sei indurito il cuore, eh? Proprio verso di me che t'ho fatto con tanto amore. Ti gridavo: figlio mio, sto qua, alza gli occhi, guarda tuo papà. Ma a te niente, guardavi per terra e t'ostinavi a farmi la guerra. Quando tuo padre stava male e te già pensavi al funerale, sul letto di morte, nelle ultime ore, è scappata la preghiera. Ti affido al cuore del Creatore. Ecco perché t'ho chiamato, per dirti quanto mi sei mancato. Ho cominciato a piangere dalla gioia e dal dolore. Ho scoperto di essere amato dal Signore. Questa è una storiella che non ha niente da insegnare. Solo che in cielo c'è un Dio che piagne, se lo chiami papà.